Non ci prendi? Se anche a me non mi prendi Dai Prendi la gallina Ehi Andate via Nascondito Veloce Buongiorno Le divise sono pronte Ci hanno detto che qui si nascondono dei partigiani Vado a prendere le divise Controlli al Hop Diamantist Maior, Maior Come si, Isneri Come si, Isneri Come si, Isneri Come, Noz Come, Come, Come Come L'arrañe L'arrañe Come, Noz Che, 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 Noz Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.